ha inserito nel Castello Festival il debutto della stagione lirica 2024 di Padova. Il 1° agosto alle 21:15 saranno le note della Nona Sinfonia di Beethoven con il coro lirico e l'orchestra di Padova e del Veneto diretta da Marco Angius a dare il là al cartellone degli spettacoli. A 2 secoli dalla prima esecuzione in piazza Eremitani risuoneranno le note del famosissimo Inno alla gioia. Secondo appuntamento a ottobre, venerdì 18 e domenica 20. Al Teatro Verdi sarà la volta della Madama Butterfly di Giacomo Puccini con un'anteprima per i giovani mercoledì 16. Lo spettacolo è realizzato in coproduzione con il Teatro Sociale di Rovigo e il Mario del Monaco di Treviso. A fine anno la stagione lirica culminerà domenica 29 e martedì 31 dicembre con il Flauto Magico di Mozart. Anche in questo caso è prevista un'anteprima per i giovani venerdì 27. A dirigere l'orchestra Giuliano Carella, direttore artistico dei Solisti Veneti. Io sono veramente estremamente felice e onorato di rinnovare questo rapporto con questa partitura incredibile che si presta a diverse letture, che si presta a diversi punti di vista. È una fiaba, è un percorso iniziatico, è un'opera di grande simbologia, è un capolavoro e noi speriamo che il pubblico padovano apprezzi pienamente tutte quelle che sono le straordinarie bellezze di quest'opera meravigliosa.